Vogliamo che il nuovo Catania rappresenti tutta la città. Vogliamo due colori, il rosso e l'azzurro, sui volti dei bambini, perché loro sono il futuro di Catania. Vogliamo vedere tante famiglie allo stadio, donne e uomini di tutte le età. Il Catania è rinato per voi. Dobbiamo crescere insieme, facendo squadra nel nostro stadio. Rispetto a Massimino. Forza Catania! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!